Tesoro, ti abbiamo visto con il vomito nei capelli fatti dei bancari nei bagni di PJ Clarks. Non devi nasconderci niente. Hai ragione, Serena. Nessuno di noi è un santo. Io ho fatto sesso con lui sul sedile di una limu. Parecchie volte. Io ho fatto sesso con te a un matrimonio mentre stavo con lei. Una volta. Io sono Chuck Bass. A noi puoi dire tutto. Non ti giudicheremo. Siamo il Breakfast Club non giudicante. Siamo i tuoi migliori amici. Quello che fai tu lo facciamo anche noi.